suono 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 piangere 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 milione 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 tenda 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 posto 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 regina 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 fare colore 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 Pantaloni Pollo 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 Suono Suono Piangere Piangere Milione Milione Tenda Tenda Posto Posto Regina Regina Fare Fare Colore Colore Pantaloni Pantaloni Pollo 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 Sopra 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 Capelli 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 menzogna chitarra chitarra pratica arcobaleno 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 chiedere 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 sale su sopra sopra capelli capelli presto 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 menzogna menzogna chitarra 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 pratica pratica arcobaleno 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 chitarra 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 giovane giovane lento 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 sole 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 arancia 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 stella stella scuola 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 appartamento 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 villaggio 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 latte treno giovane lento sole arancia stella stella scuola scuola appartamento appartamento villaggio villaggio latte latte treno treno ogni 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 tanto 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 polizia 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 può camion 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 bastone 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 re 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 figlia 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 nonna nonna provare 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 così in tutta o ogni tanto polizia polizia può può camion bastone re figlia figlia nonna nonna provare provare essere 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 pomeriggio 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 Pezzo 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 Gonna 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 Appena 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 Piccolo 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 Libro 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 Medico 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 Pioggia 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 Essere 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 Pomeriggio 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 Pezzo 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 Libro Libro Medico Medico Pioggia Pioggia Mercato Lavaggio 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 Cosa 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 Riempire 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 Signore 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 Giorno Tasca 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 Acqua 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 PASTO SILLABARE A A A Lavaggio Lavaggio Cosa RIEMPIRE RIEMPIRE SIGNORE SIGNORE GIORNO GIORNO TASCA TASCA ACQUA ACQUA PASTO PASTO SILLABARE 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 A A A A ECCITARE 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 PENNA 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 CRECCE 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 ACQUEREME Assetato Assetato Sì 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 Contento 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 Spingere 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 Bruciare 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 Eccitare Eccitare Coltello Coltello Penna Penna Rosa Rosa Crescere Crescere Assetato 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 Sì Sì Assetato Sì Assetato Si Consigli Bruciare. Bruciare. Sicuro. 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 Gamba. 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 Parco. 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 Razzo. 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 All'uno. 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 Volare. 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 Bicicletta. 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 Lato. Lato. Lato Delfino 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 Sicuro Sicuro Gamba Gamba Parco Parco Razzo Razzo Allunno Allunno Volare Volare Dare Dare Bicicletta Bicicletta Lato Lato Delfino Delfino Chiesa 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 Debole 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 Melone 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 Gomma Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Gettare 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 alto capo capo labbro labbro mostrare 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 chiesa chiesa debole debole melone mano mano gomma per cancellare gomma per cancellare gettare gettare alto alto capo capo labbro labbro mostrare mostrare olio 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 colpire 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 hanno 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 ricorda ria cūrda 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 figlio pilota fra abbastanza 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 rosso rosso disegnare disegnare olio colpire colpire hanno hanno ricorda ricorda figlio figlio pilota pilota fra fra abbastanza abbastanza rosso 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 gioco minuto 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 imparare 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 sabbia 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 atto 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 spazio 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 fine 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione pietra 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 povero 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 gioco gioco minuto minuto imparare imparare sabbia sabbia atto atto spazio spazio fine fine prima colazione prima colazione pietra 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 povero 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 pietra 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 Dizionario Orecchio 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 Gallina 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 Nube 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 Mettere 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 Mezzo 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 Quando Terra Terra Aereo Aereo Fatto Fatto Dizionario Dizionario Orecchio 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 Gallina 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 Nube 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 Mettere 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 Mezzo Mezzo Quando Quando Grigio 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 Pastello Pastello Due Volte Due Volte Due Due Volte Collina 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 Biblioteca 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 Uccidere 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 Pagare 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 In giro In giro In giro In giro Adesso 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 Speranza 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 Grigio Grigio Pastello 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 Due volte Due volte Collina Collina Biblioteca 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 Uccidere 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 Pagare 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 Adesso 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 F cylindere Candela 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 Ca Giocattolo Dibage Ciocattolo giocattolo giocattolo ragazza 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 hotel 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 toccare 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 ripetere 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 visita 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 sapone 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 luce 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 paio paio candela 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 giocattolo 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 ragazza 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 hotel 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 i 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 sapone luce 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 strano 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 ovest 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 camera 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 pochi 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 esercizio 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 Dritto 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 Introdurre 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 Fresco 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 Oro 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 Strano Ovest Oro Ovest Camera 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 Pochi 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 Esercizio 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 Oro Introdurre Fresco Fresco Oro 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 Cine Oro Orlando sera pane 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 largo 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 parite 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 città sognare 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 così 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 taglio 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 correre correre sera sera pane pane largo largo parete parete patinare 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 città città sognare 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 così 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 taglio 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 barca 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 luminosa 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 Manifesto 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 Ciao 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Stampare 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 Accanto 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 Palla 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 Copia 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 Filma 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 Luminosa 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 Manifesto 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 Stem Film Calzino Calzino Pagmimento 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Tra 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 Cuore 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 Inizio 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 Vincere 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 Pesce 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 ragazzo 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 bandiera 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 calzino calzino pavimento pavimento dietro a dietro a tra tra cuore cuore inizio inizio vincere vincere pesce pesce ragazzo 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 bandiera bandiera pera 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 vacanza cazzo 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 mangiare modello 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 Squillare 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 Giù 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 Capire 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 Scarpa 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 Vecchio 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 Pera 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 Vacanza Vacanza Cassetta Mangiare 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 Modello Modello Squillare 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 Scarpa Vecchio Vecchio Carta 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 Blu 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 Poco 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 Forte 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 Hanedra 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 Notare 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 Si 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 Marzo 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 Fragola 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 Leone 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 Carta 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 B Leone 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 Hanedra. Notare. Notare. Sì. Sì. Marzo. Marzo. Fragola. Fragola. Leone. Leone. Orso. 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 Tempio. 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 Il prossimo. Il prossimo. Il prossimo. Il prossimo. Stesso. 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 Crema. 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 Sposare. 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 Ancora. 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 Una volta. Una volta. Una volta. Una volta. Viaggio. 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 Divertimento. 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 Orso. Orso. Tempio. Tempio. Il prossimo. Il prossimo. Stesso. Stesso. Crema. Crema. Sposare. Sposare. Ancora. Ancora. Una volta. Una volta. Viaggio. Viaggio. Divertimento. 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 Caldo. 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 Pensare. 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 Bianca. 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 Buio. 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 buio lotto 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 soffitto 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 molti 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 classi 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 gesso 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 bambola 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 pensare bianca bianca bambola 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 lotto lotto soffitto soffitto molti molti classe classe gesso bambola ricco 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 cravatta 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 importa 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 cerchio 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 tempo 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 fa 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 è est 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 occhio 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 berretto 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 Morire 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 Ricco Ricco Cravatta Cravatta Importa Importa Cerchio Cerchio Tempo Tempo Fa Fa Est Est Occhio Occhio Berretto Berretto Morire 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 Dimenticare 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 Verdura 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 Ospedale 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 Radio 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 Raccontare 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 Uomo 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 Simmia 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 Pazzo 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 Nome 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 Dimenticare Dimenticare Verdura Verda Verdura A Dimenticare RACCONTARE UOMO SCIMBIA PAZZO SUD NOME GIRO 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 CUCINARE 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 CESTINO CESTINO CITTADINA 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 DOLLARO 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 VUOTO VUOTO ZIO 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 GENERE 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 ZIO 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 sotto giro cucinare cestino cittadina dollaro vuoto zio zio genere genere rumore rumore sotto sotto eccellente eccellente ottenere telefono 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 cavallo cancello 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 contare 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 indirizzo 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 parola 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 qui qui a buon mercato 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 eccellente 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 ottenere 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 telefono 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 cavallo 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 cancello cancello contare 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 indirizzo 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 parola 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 qui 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 a buon mercato a buon mercato astuccio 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 Calendario Condurre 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 Dispessore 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 Forma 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 Elenco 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 Noi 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 Attraversare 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 Esempio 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 Abiti Astuccio Astuccio Calendario Calendario Condurre Condurre Dispessore Dispessore Forma Forma Elenco Elenco Noi Noi Attraversare Attraversare Esempio Abiti Abiti Battere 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 Spalla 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 Lei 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 Guarda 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 Spiagge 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 Deve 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 Capitale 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 Banana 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 Modificare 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 Battere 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 Spalla Spalla Lei Lei Guarda Guarda Spiaggia Spiaggia Deve Deve Velocità Velocità Capitale Capitale Banana Banana Modificare Modificare Piscina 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 mondo uccello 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 sbagliato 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 carne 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 inchiostro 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 caffè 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 superiore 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 nel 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 vedere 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 piscina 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 mondo mondo uccello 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 Inchiostro Caffè Superiore Nel Vedere Costruire Costruire Calcio Calcio Con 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 Altro Altro Tiro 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 Cura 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere E E E E E E Mai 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 Costruire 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 Con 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 Contruire Con Contruire Un Cure cura sorriso, sorridere sorriso, sorridere e e mai mai taxi caramella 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 acquistare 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 giallo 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 addio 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 ora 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 sempre copertina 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 tenere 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 angolo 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 caramella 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 ora sempre sempre copertina copertina tenere tenere angolo angolo dormire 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile fuoco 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 Spazzola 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 Risposta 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 Finestra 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 Magro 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 Aria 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 Vestito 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 Supermercato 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 Dormire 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Fuoco Fuoco Spazzola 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 Risposta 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 Finestra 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 Magro Magro Aria Aria Vestito Vestito Supermercato Supermercato In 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 Corso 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 Problema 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 L'agro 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 Metà Meta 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 Montagna. Rifiuto. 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 Uovo. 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 Dopo. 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 In. Corso. Corso. Problema. Problema. Lagro. Lagro. Metà. Metà. Mese. Mese. Montagna. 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 Rifiuto. Fatic. Rifiuto. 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 Uovo. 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 Dopo. dopo triste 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 stasera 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 primavera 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 sala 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 signora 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 corpo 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 dolce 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 la bagnato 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 Animale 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 Triste Triste Stasera Primavera Primavera Sala Sala Signora Signora Corpo Corpo Dolce Dolce La La Bagnato Bagnato Animale Animale Diapositiva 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 Nave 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 Permettere Formaggio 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 Fretta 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 Bellissimo Bellissimo Tamburo Tamburo Aiuto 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 Fretta Vi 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 Amn Via Via Diapositiva Diapositiva Nave Nave Permettere Permettere Formaggio Formaggio Fretta Fretta Bellissimo Bellissimo Punto Punto Tamburo Tamburo Aiuto Aiuto Via Via Benvenuto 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Parlare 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 Sia, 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 simpatico, simpatico. Bottiglia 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 Donna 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 I soldi I soldi Stanco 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 Presto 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 Benvenuto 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 Le scale Parlare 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 Sia Zia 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 bottiglia bottiglia donna donna i soldi i soldi stanco stanco presto presto rotolo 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 motore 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 infermiera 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 silenzioso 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 avere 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 aperto la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra specchio specchio prendere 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 uso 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 motore gruppo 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 chimic have rotone roto . rotolo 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 silenzioso avere avere la minestra la minestra specchio specchio prendere prendere uso uso gruppo gruppo pagina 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 verde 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 domani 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 telecamera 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 seguire centro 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 fermare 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 lui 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 bere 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 pagina pagina chi chi verde verde domani domani telecamera telecamera seguire seguire centro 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 fermare fermare lui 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 bere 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 insieme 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 nastro lontano lontano quale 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 asciutto asciutto alcuni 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 fortunato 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 meravigliarsi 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 insieme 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 grazie grazie nastro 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 lontano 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 quale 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 pulsante pulsante asciutto asciutto alzano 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 malato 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 foglio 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 nazione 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 musica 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 prima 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 Prima. Sinistra. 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 Venire. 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 O. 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 Malato. Malato. Righello. Righello. Foglio. Foglio. Estate. Estate. Nazione. Nazione. Musica. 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 Prima. Prima. Sinistra. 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 Venire. Venire. O. O. Violino. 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 Ghiaccio. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Val. Val. Fissare. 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 Tulipano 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 Cane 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 Improfondità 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 Buco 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 Notizia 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 Ritorno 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 Violino Violino Ghiaccio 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 A partire dal A partire dal Fissare Fissare Tulipano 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 Cane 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 In profondità In profondità Buco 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 Notizia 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 Ritorno Ritorno Amore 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 Isola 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 Ufficio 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 Viso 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 Mille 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 Hamburger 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 dovere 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 perdere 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 o rompere o rompere o rompere o rompere settimana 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 amore amore isola isola ufficio ufficio viso viso mille mille hamburger hamburger dover murgy lo o rompere Rompere Settimana Settimana Autobus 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 Piano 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 Panchina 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 Tigre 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 Piano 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 gained Piano Piano Panchina Panchina Tigre Tigre Arrivo Arrivo Famiglia Mossa Grande Grande Ridere Ridere Ginocchio Ginocchio Studia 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 Pace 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 Campana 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 Pyro Scatola Pu Stare Un Pon come trova il giro il giro il giro guidare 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 cucchiaio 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 porta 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 studia studia pace pace campana campana scatola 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 come come trova trova il giro il giro il giro guidare guidare cucchiaio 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 mattina diventare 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 mela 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 affamato affamato piacere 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 genitore persone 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 aderire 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 odiare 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 francobollo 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 mattina mattina diventare diventare mela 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 affamato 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 piacere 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 genitore genitore persone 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 aderire aderire odiare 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 friare francobollo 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di all di sopra di bella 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 casa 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 vendere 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 luna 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 opportunità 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 Fino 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 Tè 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 Vento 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 Mocca Mocca Bocca Al di sopra di Al di sopra di Bella Bella Casa Casa Vendere Vendere Luna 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 Opportunità Opportunità Pino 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 Tè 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 Vento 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 Mocca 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Il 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 Legna Io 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 Sorpresa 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 Gusto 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 Collo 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 Padre Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Il Il Legna Legna Io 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 Sorpresa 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 E Scala E E Cosa Ve Al Quella gruppo musicale dito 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 tempesta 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola presente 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 finire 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 giocare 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 trascorrere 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 Morto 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 Impostato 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 Bicchiere Bicchiere Dito Dito Tempesta Tempesta Azienda Agricola Azienda Agricola Presente Presente Finire Finire Giocare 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 Trascorrere Trascorrere Morto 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 Impostato Impostato Bicchiere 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 Davanti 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 Pesante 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 Grasso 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 Passo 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 Ciotola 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 Freddo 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 Disco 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 Fratello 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 Davanti Davanti Pesante Pesante Sì Sì Grasso Grasso Leggere Leggere Passo Passo Ciotola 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 Freddo Freddo Disco Disco Fratello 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 Scrivi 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 Linea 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 Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Male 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 Sorella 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 Orologio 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 Tubo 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 Inviare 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 Sedersi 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 Aspettare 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 Carta Carta Geografica Carta Geografica Carta Geografica Male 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 Sorella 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 Orologio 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 inviare sedersi aspettare guanto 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 età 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 domanda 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 svegliare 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 moneta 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 stretto stretto come veloce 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 svegliare guanto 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 età età domanda domanda fino fino svegliare svegliare poi poi moneta moneta stretto stretto come come veloce veloce vapore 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 dio giardino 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 cibo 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 matita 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 non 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 sentire sentire quindi sentire sentire Levi Difficile Maniglia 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 Festa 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 Vapore Vapore Dio Dio Giardino Giardino Cibo Cibo Matita Matita Non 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 Sentire Sentire Difficile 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 Maniglia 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 Festa Festa Impaurito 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 Quello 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sì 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 Lavoro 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 Piace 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 Foglia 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 Centinaio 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 Pieno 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 Cartello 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 Impaurito Impaurito Quello Quello Tempo meteorologico Tempo meteorologico Sì Sì Lavoro Lavoro Piace Piace Foglia Foglia Centinaio Centinaio Pieno Pieno Cartello Cartello Di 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 Odore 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 Notte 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 Arrabbiato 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 fiume pecora pecora insegnare insegnare indietro indietro piede piede cucina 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 di di odore notte notte arrabbiato arrabbiato fiume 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 pecora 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 insegnare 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 indietro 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 parco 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 nero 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 parco camicia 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 saltare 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 risorse risorse scrivania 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 Solito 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 La neve La neve La neve La neve Sporco Sporco Qualunque Qualunque Nero Nero Perché Perché Camicia Camicia In ritardo In ritardo Saltare Saltare Scrivania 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 Solito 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 La neve La neve Grido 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 Posta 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 Vivere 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 Oggi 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 Pulito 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 Compleanno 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 Cerbo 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 Basso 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 Compagna Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Maiale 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 Grido Grido Posta Posta Vivere Oggi Pulito Compleanno Compleanno Cervo Cervo Basso Compagna di classe Compagna di classe Maiale Maiale Spiacente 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 Erba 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 Tu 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 Lezione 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 Strada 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 Fino Fino a Fino a Fino a Vero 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 Stagione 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 Pomodoro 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 Spiacente Spiacente Erba Erba Tu Tu Lezione Lezione Strada Strada Fino a Fino a Accadere Accadere Vero? Stagione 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 Pericoloso Pericoloso Camminare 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 Bambino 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 Capitano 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 stufa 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 facile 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 destra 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 aperto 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 cantare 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 piazza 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 pericoloso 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 camminare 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 bambino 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 capitano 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 stufa stufa camminare ciazza macina ciazza gianna cantare piazza tutti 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 nascondere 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 partire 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 banca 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 riso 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 cena godere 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 doccia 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 moda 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 danza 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 moda tutti tutti moda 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 danza metro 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 zu eps l Cs es ko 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 cappello frutta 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 stupido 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 insalata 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 nuovo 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 attraverso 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 autunno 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 indossare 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 montante adorare chiamata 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 metro metro cappello cappello frutta frutta stupido stupido insalata nuovo attraverso autunno indossare indossare chiamata chiamata solo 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 scalata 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 su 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 cappotto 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 escursioni escursioni a piedi escursioni a piedi potrebbe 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 arrendere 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 Cugino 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 Guerra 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 Inverno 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 Solo Solo Scalata Scalata So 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 Cappotto Cappotto Escursioni Escursioni A Piedi Escursioni A Piedi Potrebbe Potrebbe Arrendere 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 Cugino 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 Inverno Inverno Negozio Negozio Pelloncino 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 Taglia Taglia Ditto Ditto Tetto Zucchero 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 Televisione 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 Argento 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 Metropolitana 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 Scorso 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 Aala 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 Negozio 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 Taglia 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 Tetto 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 Zucchero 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 Televisione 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 Argento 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 Metropolitana Metropolitana Lament primera Corso Scorso Scorso Aala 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 Pionoforte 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 Perdere Biglietto Biglietto Numero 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 Squadra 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 Restare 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 Tazza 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 Interruttore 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 Famoso Famoso Turno Pionoforte Pionoforte Perdere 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 Biglietto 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 Restare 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 Tazza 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 Device Tazza Terme Tazza Terme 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 Esto soffio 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 volontà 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 molto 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 giungla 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 chiuso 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 portare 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 Comporre. Dove? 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 Bene. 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 Soffio. Soffio. Volontà. Volontà. Molto. Molto. Giungla. Giungla. Chiuso. Chiuso. Portare. Portare. Mucca. Mucca. Comporre. Comporre. Dove? Dove? Bene. Bene. Vicino. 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 Fumo. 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 Madre. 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 Letto. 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 Catturare. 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 Uva. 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 Temer. Havore. Tornare. Vicino Vicino Fumo Fumo Incontrare Incontrare Madre Letto Letto Catturare Catturare Combattimento Uva Dipingere Dipingere Bisogno Torta Torta Tavolo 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 Tavola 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 Pianta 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 Morbido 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 Lungo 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 Ieri Ieri Ristorante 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 Pronto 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 Torta Torta Tavolo Tavolo Gatto Gatto Tavola Pianta Pianta Morbido Morbido Lungo Lungo Ieri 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 Ristorante Ristorante Pronto Pronto Marrone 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 Scemo. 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 Naso. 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 Conservare. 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 Memorizzare. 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 Nord. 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 Patata. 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 Giusto. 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 Spesso. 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 Scusa. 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 Marrone. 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 Scemo. Scemo. Naso. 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 Conservare. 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 Viglio. Nd. Nd. Patata Patata Giusto Giusto Spesso Spesso Scusa Scusa Ponte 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 Pure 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 Punto Punto Burro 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 Aroporto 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 Maglione Maglione Conoscere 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 Stazione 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 Gratuito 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 Aroporto Roccia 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 Pure. Punto. Punto. Burro. Burro. Aeroporto. Aeroporto. Maglione. Maglione. Conoscere. Conoscere. Stazione. Stazione. Gratuito. Gratuito. Roccia. Roccia. Storia. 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 Dire. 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 Immagine. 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 corto succo cielo riposo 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 questo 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 mare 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 lampada lampada storia storia dire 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 immagine immagine corto corto succo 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 questo mare mare lampada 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 campo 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 forchetta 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 volere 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 dente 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 passaggio perno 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 bagno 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 trasportare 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 bacchette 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 servizio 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 Volere. Dente. Dente. Passaggio. Passaggio. Perno. Perno. Bagno. Bagno. Trasportare. Trasportare. Bacchette. Bacchette. Servizio. Servizio. Piatto. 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 Ma. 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 Diario. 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 Sciopero. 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 Sedia. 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 Tirare. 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 Ombrello. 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 Amico. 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 Braccio. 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 Piatto. Piatto. Diario. Ma. Diario. Diario. Sciopero. Sciopero. Sedia. Sedia. Tirare. Tirare. Ombrello. Ombrello. Amico. Amico Braccio Braccio Pranzo Pranzo Lettera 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 Raccogliere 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 Chiave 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 Data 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 Borsa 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 Ascolta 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 Occupato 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 Albero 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 Fiore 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 Perra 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 Anается Infine Angelo Foto data borsa ascolta occupato albero fiore perra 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 Grazie a tutti